Previsioni meteo per venerdì 6 luglio, al nord a tratte instabile su Alpi, Levante Ligure, dorsale Emiliana e Triveneto con qualche piovasco special pomeriggio più soleggiato altrove. Al centro variabile a tratte instabile su Alta Toscana, dorsale e fascia adriatica con possibili temporali più sole sul Tirreno. Al sud qualche temporale in arrivo su Molise, dorsale Campana e nord Puglia, per il resto tempo soleggiato. Venti moderati occidentali, mari da mossi a molto mossi, temperature stazionarie.